E quando la mia memoria stanca, come i tram dopo mezzanotte, si fermerà solo alle stazioni principali, non ti dimenticherò. Ricorderò la sera silenziosa, infinita nei tuoi occhi, il singhiozzo soffocato sulla mia spalla, come neve che non può essere spazzata via. È arrivato l'addio e me ne vado, lontano da te. Niente di insolito, ma una notte le dita di qualcuno si intrecceranno tra i tuoi capelli, le mie dita lontane tanti chilometri. Grazie. Grazie a tutti.